Scusa la parte. Scusa la parte. Scusa la domanda, no te l'abbai da anche a fronte. Sai che sta a dire! Natale, diamo. Opino, lo devo andare da anche a fronte a fronte. Grazie. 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 E' soltanto nuvoloso e basta. Grazie. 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 ma non mi ho vestito per dire no non c'ho vecchio non c'ho vecchio ha detto che è le 10 dove sei? gianni oh gianni le luci le luci accendi le luci le luci le luci le luci accendi le luci che bello Grazie. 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 Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti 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 Grazie a tutti